ricordati di cliccare su mi piace iscriviti e attiva la campanella è di poche ore fa la notizia della morte del fratello del noto cantante neo melodico tutti noi lo conosciamo e abbiamo sentito sicuramente uno dei suoi brani più famosi ma qual è questo famoso brano a comunicare il grave lutto è stato proprio l'artista sulla sua pagina facebook le tristi parole poco fa mio fratello santino ci ha lasciato che dio lo tenga per mano poche ma sentite parole per annunciare la grave perdita ma chi è il noto personaggio che sta soffrendo per la grave perdita il suo primo grande successo è pover amore una canzone dedicata alla moglie scomparsa la vita del cantante neo melodico era già stata segnata da una terribile perdita stiamo parlando di carmelo zappulla nato a siracusa è stato poi di fatto adottato dalla città di napoli dove si è trasferito all'età di 24 anni il post di carmelo zappulla ha ricevuto molti commenti in tantissimi gli hanno voluto esprimere le proprie condoglianze per la grave perdita ricordatevi di lasciare un pollice in su per noi è importante grazie per restare aggiornato iscriviti al canale e attiva la campanella